A prestitoni toro Idheira rossi tostolondas Evcardios bruscopi Tonsfonti Tonsfonti L'ingest Tonsfonti A noi palini stoppa resti un sangos Mettemi al l'albo O il lumen prossima show me E poi me la noire a noi E poi non c'è un giorno molto E poi non c'è un giorno What's that? You don't stand a jas The Cyclops said you like to act tough So act tough You should know by now The Cyclops always correct us You have a lesson to learn Never mess with the Cyclops Do you want to know The Cyclops Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. ... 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 ...... ... ... ...... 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 ... Grazie a tutti. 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 a tutti.